Partenza, contropiede, ripartenza, contropiede, velocità, palla lunga pedalare, fretta, fare in fretta, quando gli altri stanno correndo da una parte tu di colpo corri dall'altra, poi i tempi, sempre due ma cambiano, si corre tutti di colpo dall'altra parte, poi arriva il Covid, tutti fermi o quasi, si spera allora più che nella velocità di Herrera, nel culo di Sacchi e nei soldi della Champions per ripartire. La lunga pedalare, contropiede.